Oggi torniamo a parlare di acqua e lo faremo in modo molto dettagliato perché in passato avevo già fatto dei video in cui vi ho fatto vedere un po' il sistema di recupero dell'acqua, che in questo caso arriva da un piccolo torrentello, e il sistema di filtrazione che diciamo non era ancora totalmente completo. Mi è capitato qualche volta di far comparire nei miei video delle bottiglie di plastica con l'acqua e qualcuno si domandava: ma com'è possibile che ci siano delle bottiglie di plastica in montagna quando dovreste avere dell'acqua purissima? Sì, è vero, ma in parte dipende anche dalla tipologia di sorgente. Se l'acqua la prendiamo da una sorgente che sgorga direttamente dalla roccia e quindi non ha possibilità di essere contaminata dalla presenza, per esempio, di carcasse di animali a monte, questo può essere vero. La facciamo analizzare, è pura batteriologicamente ed è equilibrata a livello di ciò che contiene, la possiamo utilizzare. Nel mio caso, la sorgente da cui si va a recuperare l'acqua è una sorgente mh, parzialmente aperta, diciamo. Adesso nel corso del tempo è migliorata la situazione, la prendiamo sempre più in alto, ma sta di fatto che non sgorga direttamente dalla roccia viva e quindi non abbiamo garanzie che quest'acqua sia batteriologicamente e a livello di virus pura. E quindi un po' per diffidenza, un po' perché delle volte quest'acqua viene giù anche con dentro un po' di mangia e bevi, perché comunque c'è sempre dentro un po' di limo, un po' di anche si formano all'interno della cisterna anche delle alghe, anche di piccoli microorganismi visibili anche ad occhio, quindi praticamente degli insetti, dei piccoli parassiti. Quindi in conclusione dobbiamo arrivare ad avere acqua pura praticamente al 100%. Come possiamo fare? L'acqua pura al 99,9 qualcosa per cento la riusciamo a ottenere con un sistema di questo genere. Questo è il Waterdrop G3P600, è un filtro ad osmosi inversa. Vi dico che questo mi è stato mandato dalla Waterdrop, ma non sono qui solo diciamo per fare pubblicità, perché questo è uno strumento che davvero mi serviva e mi permetterà di dire addio alle bottiglie di plastica e di poter consumare qui l'acqua del torrente senza alcun problema. Un filtro ad osmosi inversa funziona tramite una filtrazione graduale, cioè prima vengono filtrati i sedimenti, viene purificata l'acqua, eccetera, eccetera, e poi c'è un filtro finale che è il filtro ad osmosi inversa, che è estremamente fine, in grado di bloccare particelle fino a 0,0001 micron, cioè quindi una cosa incredibilmente infinitesimale. E quindi, oltre tutte le sostanze chimiche che possono essere piombo, cloro, PFAS, tutto quello che c'è eventualmente a monte, blocca anche batteri sicuramente e anche i virus. Ne esiste, vi dico, anche una versione con la luce ultravioletto per avere ancora più sicurezza, ma diciamo che già con questo, insomma, siamo decisamente garantiti. Si installa sotto lavello, produce acqua istantaneamente, si collega a una piccola pompa alimentata elettricamente che spinge l'acqua all'interno della membrana per la filtrazione proprio perché è molto fine e diciamo che da 2 litri d'acqua se ne ricava circa 1, quindi una parte è la parte tra virgolette di scarto e l'altra parte è l'acqua purissima. Ovviamente questo è lo strumento che deve essere installato alla fine di tutto, quindi oggi andiamo a installarlo e vi faccio vedere anche tutto a monte il sistema di filtri a scalare fino ad arrivare qui in baita, perché non possiamo in montagna installare questo, farci arrivare l'acqua del torrente e siamo a posto così. No, bisogna filtrare per gradi man mano, separando le particelle grosse, medie, piccole, piccolissime, fino ad arrivare a lui. Se no, questo qui, i filtri ci durano veramente poco. Se noi facciamo un sistema di filtraggio come si deve, con questo andiamo tranquillamente avanti un anno e possiamo produrre tantissima acqua purissima. Adesso mi trovo al secondo filtro
Non vi faccio vedere il primo perché bisogna camminare ancora più in alto. Comunque sappiate che il primo filtro è una rete metallica che filtra foglie, rametti, roba grossa che potrebbe ostruire la tubazione. Qua abbiamo già un primo filtro per sedimenti grandicelli, diciamo. Vedete, questo è un filtro in una sorta di telo. Anche qui andrà fatto un lavoro, poi andrà sostituito per fare un lavoro fatto bene. E poi già il bidone, diciamo, da sé fa da filtro per le particelle più grosse che poi vanno verso il fondo e possono essere scaricate tramite questo rubinetto. Vedete? E già sul fondo c'è, guardate quanta roba esce. Qui sotto, dove ho costruito questo rudimentale pozzetto, c'è il terzo filtro. Questo è il primo filtro del mio impianto che filtra con questo filtro a maglia metallica da 90 micron le particelle medio grossolane, diciamo, che vengono smistate a tutto l'impianto, quindi anche per irrigazione e tutto il resto. Sono appena andato a ritirare i materiali che mi mancavano per completare il prefiltro che va prima del water drop. Questo è un sistema di filtri che io utilizzo solo per l'acqua del water drop, l'acqua potabile. Per il resto è sufficiente quello da 90 micron, quindi per le docce, per lavare i piatti, per annaffiare, quello da 90 micron va bene, che filtra già le particelle relativamente grosse che potrebbero intasare i rubinetti. Questo invece dai 90 filtra poi a 60, successivamente a 20 e poi a 5 e solo dopo entra nel water drop. Così facendo evitiamo di rovinare i filtri del water drop che dovrebbero durare decisamente più a lungo. Quindi la manutenzione che andrà fatta poi sarà indicativamente ogni anno per i filtri del water drop, ovviamente va molto in base a quanta acqua vogliamo produrre, e per questi invece circa 6 mesi, ma questi qua sono filtri molto più economici, che sono filtri generici da 25 micron. Questo qui invece è un filtro metallico, quindi si pulisce con il suo rubinetto e quindi si cambia molto più raramente se si tiene pulito. Ok, questo è il rubinetto dell'acqua potabile. Bisogna forare la vasca del lavello e installarlo. Sotto c'è un cavo e il tubo che va al water drop. Ecco qui completata l'installazione dell'impianto, compresa la prefiltrazione e il water drop. Adesso vi faccio vedere da vicino in cosa è consistita questa installazione. Comunque considerate che se non dovete installare i prefiltri come nel mio caso, meno di un'ora il water drop riuscite ad installarlo. Come vedete sta perfettamente sotto lavello, non occupa molto spazio, quindi è decisamente una soluzione pratica da inserire sotto lavello. Allora abbiamo, come vi dicevo, il primo prefiltro da 60 micron, quello da 20 e poi quello finale da 5 micron. Da notare come quello da 5 micron è già diventato marroncino rispetto agli altri. Perché? Perché queste sono proprio particelle estremamente piccole di limo, di sabbia ultra fine, che risultano praticamente quasi invisibili e sono quelle che poi vanno anche a danneggiare i filtri del water drop. Vedete che ci sono alcuni tubetti colorati. Questo qui rosso è il tubo dello scarico, perché per 1 litro d'acqua il water drop ne butta via praticamente uno, che è quello di scarto dopo la purificazione dell'acqua. Il tubo bianco è l'ingresso che arriva dai prefiltri e poi c'è un tubo blu che è quello che va al rubinetto. C'è un piccolo alimentatore elettrico per far funzionare la pompa e un connettore che va al rubinetto. Qua sul
Waterdrop c'è anche un display che ci dice la qualità dell'acqua e la vita stimata dei filtri in mesi, quindi va a scalare 12, 11, 10 mesi, in modo da ricordarci poi di sostituire i filtri annualmente. Questo è il rubinetto separato del Waterdrop, noi lo accendiamo, vedete che comunque il flusso è anche abbastanza potente. Questa è la qualità dell'acqua, 001, qualità dell'acqua eccellente. Andiamo a versare un bicchiere. L'acqua è totalmente limpidissima, non c'è nessuna particella visibile ad occhio nudo, è totalmente trasparente ed è talmente pura che dobbiamo considerare che non ci sono quasi neanche più sali all'interno. Quindi cosa dobbiamo fare? Per renderla più efficace come acqua, nella nostra caraffa ogni tanto aggiungiamo un pizzico di sale, oppure ci sono proprio degli appositi mineralizzatori per renderla più mineralizzata, in modo che sia più efficace anche nel nostro organismo. Però direi che il risultato è perfetto. Se siete interessati ad ulteriori informazioni vi lascio tutto in descrizione, probabilmente ci saranno anche codici di sconto perché questo video è stato realizzato con Waterdrop che mi ha mandato l'impianto. Ringrazio Waterdrop perché grazie a questo impianto finalmente mi eviterò di portarmi bottiglie d'acqua, avrò acqua di qualità eccellente, sempre disponibile qua direttamente dal rubinetto ed è veramente una svolta.
troppo caldo. Qual è il tuo favore di fotocamera?
Un uccello che non sono ancora riuscito a identificare come specie ha pensato bene di fare il nido proprio sulla pergola del tavolo esterno. Nel momento in cui mi sono accorto della sua presenza, l'ho osservato per pochi minuti, ho fatto quelle riprese, dopodiché è volato via e da allora non è più tornato, o quantomeno non è più tornato in mia presenza. Può essere che soltanto la presenza umana vicino al nido lo abbia disturbato talmente tanto da fargli abbandonare definitivamente il nido, oppure potrebbe essere un allontanamento provvisorio. Io temo che sia un allontanamento definitivo perché probabilmente si è accorto da solo di aver fatto il nido in una zona non sicura. Ho guardato nel nido e ci sono dentro circa 5 uova. È un grande peccato, però questo serve comunque a far capire quanto sono sensibili gli uccelli agli elementi di disturbo esterni quando devono curare la covata. Purtroppo io non posso fare niente perché anche se non vengo sotto il tavolo, ormai siamo veramente in prossimità della baita, quindi qualsiasi attività svolgo potrebbe essere un'attività di disturbo. Comunque da domani per qualche giorno sarò via e mi auguro che possa rientrare per accudire la covata. Quest'anno per la prima volta vedo le piante di mirtilli belle cariche di frutti. Cosa è cambiato? È cambiato che quest'inverno ho potato una delle mie prime potature, però ho cercato di tagliare via alcuni rami più vecchi e hanno ricacciato ed effettivamente molti rami sono carichi di frutto, quindi è un'operazione che farò ogni anno. Adesso dovrò capire se questi frutti resteranno sulla pianta o se verranno mangiati dagli uccelli, perché per esempio quelle poche ciliegie che erano presenti sul mio piccolo ciliegio sono svanite nel nulla. E guardate come è rinato il Nashi Shinseki. Non è ancora bellissimo, comunque qui abbiamo un ramo tutto pieno di frutti e anche da questa parte c'è qualche frutto. Questa pianta era stata praticamente martoriata dai cervi, avevano divorato tutti i germogli, quindi anno dopo anno stava praticamente per abbandonarmi. Da quando ho messo la recinzione elettrificata, che devo dire sta funzionando egregiamente, i cervi non entrano più e tutte le piante da frutto stanno crescendo in modo rigoglioso finalmente.